Benvenuto o bentornato sul nostro canale. Oggi ti mettiamo alla prova con un quiz speciale. Riconosci la poesia italiana da pochi versi. Ti verranno mostrati versi celebri e meno celebri, tratti da grandi poesie italiane. Il tuo compito è riconoscere da quale opera provengono. Il quiz ha 30 domande divise in 3 livelli di difficoltà: facile, medio e difficile. Riconosci 30 poesie. Ogni risposta giusta vale un punto. Segna i tuoi punti e scopri il tuo livello alla fine. Siete pronti? Iniziamo! Difficoltà bassa. Sempre caro mi fu quest'ermo colle. L'infinito. L'infinito è uno dei capolavori di Giacomo Leopardi, scritto nel 1819. Nel mezzo del cammin di nostra vita. La Divina Commedia. Questo è l'incipit famosissimo dell'Inferno di Dante Alighieri. Si sta come d'autunno sugli alberi le foglie. Soldati. Ungaretti descrive la precarietà della vita in trincea durante la Prima Guerra Mondiale. La donzelletta vien dalla campagna. Il sabato del villaggio. Il sabato del villaggio è una poesia composta da Giacomo Leopardi nel 1829. La nebbia agli irti colli piovigginando sale. San Martino. San Martino è una poesia di Giosuè Carducci e fa parte della raccolta Rime Nuove del 1887. Tanto gentile e tanto onesta pare. Vita Nova. È un celebre sonetto di Dante Alighieri, contenuto nella Vita Nova. Dalle Alpi alle piramidi, dal Manzanarre al Reno. Il 5 maggio. È un celebre verso dell'ode Il 5 maggio di Alessandro Manzoni e si riferisce alle imprese militari di Napoleone Bonaparte. Forse perché della fatal quiete. Alla sera. Alla sera è uno dei sonetti più significativi di Ugo Foscolo, composto nel 1803. Mi illumino d'immenso. Mattina. È un verso molto famoso della poesia Mattina di Giuseppe Ungaretti, che fa parte della raccolta L'Allegria. Ognuno sta solo sul cuor della terra. Ed è subito sera. Salvatore Quasimodo è l'autore di questa poesia brevissima e intensa, simbolo dell'esistenza fugace. Difficoltà media.
Quant'è bella giovinezza che si fugge tuttavia. Canzona di Bacco. Frase celebre tratta dalla Canzona di Bacco, il trionfo di Bacco e Arianna, di Lorenzo de' Medici, un componimento del XV secolo. Né più mai toccherò le sacre sponde. A Giacinto. È uno dei più celebri sonetti di Ugo Foscolo, composto agli inizi del 1800. Ritornava una rondine al tetto, l'uccisero, cadde tra spini. «10 agosto». 10 agosto di Giovanni Pascoli parla della morte del padre, avvenuta il 10 agosto del 1867, e del dolore profondo che questa perdita ha causato al poeta. Laudato sii, o mio Signore, per tutte le creature. Il Cantico delle Creature. Il Cantico delle Creature, conosciuto anche come il Cantico di Frate Sole e Sorella Luna di Francesco d'Assisi, è la prima poesia scritta in italiano. Cantando vai finché non more il giorno. Il Passero solitario. La poesia di Giacomo Leopardi rappresenta una riflessione sulla solitudine ed è un'analisi della propria condizione di vita. Piove sulle tamerici salmastre ed arse. La pioggia nel pineto. Questo è l'incipit della poesia La pioggia nel pineto di Gabriele D'Annunzio. L'albero a cui tendevi la pargoletta mano. Pianto antico. Questo è l'incipit di una poesia di Giosuè Carducci, intitolata Pianto antico. Sonavan le quiete stanze e le vie d'intorno. A Silvia. È un verso tratto dalla poesia A Silvia di Giacomo Leopardi. Eran 300, giovani e forti, e sono morti. La spigolatrice di Sapri. Scritta da Luigi Mercantini, La spigolatrice di Sapri racconta in forma poetica la sfortunata spedizione di Carlo Pisacane nel Regno delle Due Sicilie. Voi che ascoltate in rime sparse il suono. Il canzoniere. È il sonetto che fa da proemio al Canzoniere di Francesco Petrarca. Difficoltà alta. E come potevamo noi cantare con il piede straniero sopra il cuore? Alle fronde dei Salici. È un passo della poesia Alle fronde dei Salici di Salvatore Quasimodo.
Essa evoca l'impossibilità di esprimere gioia e sollievo durante l'occupazione. La gente va e viene e non si ferma mai. Città vecchia. Saba descrive un'umanità dolente e indifferente nella città vecchia di Trieste. Codesto solo oggi possiamo dirti, ciò che non siamo, ciò che non vogliamo. Non chiederci la parola. La poesia Non chiederci la parola fu scritta da Eugenio Montale nel 1923 e inserita nella raccolta Ossi di seppia. I tuoi occhi saranno una vana parola, un grido taciuto, un silenzio. Verrà la morte e avrai i tuoi occhi. È una poesia di Cesare Pavese, pubblicata postuma nel 1951 nella raccolta omonima. Tu guardi i campi liberi e fecondi. Il bove. Poesia di Giosuè Carducci che celebra la forza e la dignità del lavoro agricolo, con stile classico. In ginocchio, decisa, sarai una statua davanti all'Eterno. La madre. Ungaretti immagina la propria madre che, dopo la morte, si presenta davanti a Dio. I cipressi che a bolgheri alti e schietti. Davanti San Guido. Questa è la celebre apertura dell'Ode Davanti a San Guido di Giosuè Carducci. C'è un'ape che se posa su un bottone de rosa. Felicità. La poesia Felicità di Trilussa riflette, in pochi versi in dialetto romanesco, sul senso effimero della felicità. Le mura del manicomio erano le mura di Gerico. La Terra Santa. È un verso poetico di Alda Merini. In questa poesia paragona l'esperienza del manicomio alla città biblica di Gerico. Ci sono cose da non fare mai, né di giorno né di notte. Promemoria. È una filastrocca di Gianni Rodari, conclude con un forte invito. Bisogna anche ricordarsi di fare la pace. Com'è andata? Andiamo a vedere il vostro punteggio. Se il video vi sta piacendo, mettete un mi piace, iscrivetevi al canale e accendete la campanella per non perdere i prossimi video. Se vuoi supportare il canale con una piccola donazione, puoi farlo con il tasto grazie. Se hai fatto da 0 a 10 punti, hai mosso i primi passi tra i versi della poesia italiana. Qualche nome ti suona familiare, ma molti versi ti hanno colto di sorpresa. Non scoraggiarti, ogni poeta ha iniziato con un solo verso, continua a leggere, esplorare e lasciarti emozionare. Il viaggio è appena iniziato. Se hai fatto da 11 a 20 punti, hai una buona conoscenza della poesia italiana, riconosci diversi autori, versi celebri e anche qualche poesia meno scontata.
Ti muovi con dimestichezza tra stili, epoche e tematiche, anche se qualche autore ti ha messo alla prova. Hai sensibilità e curiosità, con un po' di lettura in più, potresti diventare un vero esperto. Sei fatto da 21 a 30 punti, straordinario. Hai riconosciuto con sicurezza anche i versi più difficili e meno noti. La poesia non è solo una forma d'arte per te, ma un linguaggio dell'anima. Hai dimostrato una profonda conoscenza della letteratura italiana e una sensibilità che solo i veri amanti dei versi possiedono. Complimenti, in te vive lo spirito dei grandi poeti. Grazie per aver partecipato, speriamo che vi siate divertiti e che abbiate imparato qualcosa di nuovo. Al prossimo quiz!